Un mantello Per volare via Verso l'alimentare Un mantello E potrò sconfiggere il mare Un mantello Non lo so... Mi sembra una specie di pomodoro armato Beh, almeno il tuo progetto di arma economia sarà nutriente E se valorizzassimo un'arma vecchia invece di inventarne una nuova? Come la tua mazza? La mia mazza? Ma è la mazza della giustizia Alma, Batgirl può achierare tutto Ti fidi di lei? Certo che mi fido Sì Ai! Ecco i miglioramenti E questo è il tuo nuovo manuale In formato elettronico e cartaceo Ah, wow È davvero notevole Dai, facciamo una prova Quel pulsante accende solo il wifi Semplicemente fantastico, vero? Attenta al... Insetticida È una richiesta d'aiuto Questa volta ha aiutato me Ti abbiamo trovato C'è Shire E io invece ho trovato delle cavie per il mio nuovo veleno Mai sfidare la giustizia Scusate Il colmo Sono caduta in trappola Scusate Sarebbe stato meglio il pomodoro armato I miglioramenti stanno peggiorando Oak Garland No Non la mazza della giustizia 2.0 Oh no Questi miglioramenti sono davvero terribili Adoro questi nuovi accessori Adesso mi hai staccata Cosa? Fai ciao ciao alla tua libertà, criminale Mi dispiace per la tua arma, Batgirl Ma non fa per me Hai perfettamente ragione Ma stavo pensando se aggiungessimo dei laser No Un rampino? Ma io so volare Potresti acherare il mio cuscinetto rumoroso? Un mantello Un mantello Per volare via verso l'aria in realtà Un mantello E potrò scompirci nel mare Un mantello Desti Superkilograms Per volare via verso l'aria in realtà Un mantello Per volare via verso l'aria in realtà Per volare via verso l'aria in realtà